Abbiamo l'occasione di intervistare i Coffin Flea, già vincitori del Rec and Play Contest 2012. La band omaggia i propri compagni di scuola pubblicando un nuovo brano intitolato School, proprio in occasione dell'inizio dell'anno scolastico 2012-2013. Abbiamo fatto loro qualche domanda per capire meglio da cosa nasce e come prende forma un loro brano, che ruolo ha la musica nella loro vita, quali sono i loro progetti per il futuro. Di solito tendo a buttare giù frasi che mi passano, che mi balenano per la testa, e quindi diciamo anche senza pensarci, e per poi dare un ordine. Comunque è difficile in un certo senso esprimersi in una lingua che non è mia, quindi come l'inglese, però cerco al meglio di esprimermi. La musica ha il ruolo fondamentale di completarci e di darci l'opportunità di evadere da ciò che può affliggere un teenager come noi. Nella scuola invece la musica secondo me è molto diffusa e ha un ruolo fondamentale anche lì, soprattutto nella nostra scuola dove c'è il laboratorio. Però ci vorrebbero più opportunità per fare musica, non solo per noi ma anche per altre band dell'istituto. Per noi, principalmente per quanto riguarda la mia vita, il pop punk è più che altro uno stile. È un modo per evadere dalla routine che comunque ci circonda ogni giorno. La scuola è la cosa più bella che abbiamo. Bravo! Modello.